Aspetta! Dai Nino, com'è? Questo è il secondo tiro in 50 metri! Aspetta, aspetta Nino! Vai, vai! Dai Nino! Non posso ci farlo. Nino! Aspetta, ci chiama la corda, Nino! Ci chiama la corda! Chiama! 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 Chiama adesso, Pane! Chiama adesso? Chiama! No, no! C'è la piccola, tu ascolta la mia prima che abbussiamo su qui Bebe, bebe! Buono, buono! Guarda, guarda! Oh, Nino, guarda! Non lo so Non ho paura dell'inizio Non lo so Non lo so Non lo so E' abbussata? Ancora niente, come state vedendo Mi provvedo da solo E' rimasto? No Come no? Mi stai vedendo? Non scendo le piastre E' rimasto Fermo, vieni Guarda Vieni qua, vieni Dove la cazzo? No? Vieni No, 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 dai Non ne ho di bisogno Come non ne hai di bisogno? Vi ringrazio Nino Riprendi Io te l'ho detto a te Dino Lo vedo, Naudace Lo vedo mandi Anche Si è andata qua a coda Si, si è andata Guardi che fatica Va, va, va Be' ci sceglie la coda Ma ci sceglie la coda Ma ci sceglie la coda Imci Ma ci sceglie la coda Ma come la scioglie No, non si può dire niente. No, non si può dire niente. Ma come ti dite la mano? Non si può dire niente. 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 Si, si può scegliere la corda. Nino sta uscendo da solo. Porta si jattaa. Vai Nino, vai. Attacca. Attacca la corda. No, bemmo, bemmo. Come potete vedere, sono un dipendente. Ha un tonno un po'. Un po'. No, no, non ci lascio, non ci lascio. Non ci lascio, non ci lascio. Non ci lascio. Non ci lascio, non ci lascio. Attacca la corda! Non ci lascio. Non ci lascio. Peppate. Non ci lascio. via, siamo operativi tutto a posto? dai un ringrazio a Casella e la sua operatrice perché non abbiamo avuto bisogno di lui e adesso è un guadagno di casa a Casella, grazie grazie se mi f***o magari mi piace non c'è bisogno ma ragazzi potete portare su io sono organizzato per me grazie Casella sei stato un vero amico ti favorisco però per la prossima volta si tenga il suo calcio di trago non c'è bisogno di scopinizzare lo so che posso contare su di te sei un amicone non c'è bisogno di scopinizzare ok, poi c'è bisogno di scopinizzare tuonne on russu se non c'è bisogno di scopinizzare non c'è bisogno di scopinizzare non c'è bisogno di scopinizzare